Ciao a tutti, sempre con Mattm108. Oggi vi voglio far vedere questa app che si chiama Zedge, molto simpatica, che ti fa vedere sia foto e sia suoni. Guardate foto bellissime. Almeno Zedge non fa usare Photoshop, ma già te le dà pronte delle foto cambiate. Quindi ragazzi, alcune foto le prenderemo da qua. Belle macchine, ci sono tigri, poi c'è Ghostbuster, bello. Five Nights at Freddy's, raga. Guarda che si vede il nostro fantasmino, Angry Birds. Guarda, questo è nudo. Un minion è innamorato. Per questa immagine è meglio che non parliamo. Per questa è meglio non parlare. Allora, poi vediamo un po'. Ghost Duty Ghost. La Lamborghini, segno, ovviamente. Super Mario però ragazzi, Super Mario è bellissimo, proprio fatto bene, però tranne per il suo cappello messo male, poi è fatto bene. Bello, questo è bello. Il Light Water, in pratica l'acqua con molti colori. Questi qui sono i militari, ci sono Jack Sparrow, Super Mario, delle navi, un cuore, un topo, un gatto che spolvera, un'isola, la bandiera, poi Adventure Time. Bello! Questo sì che è un Tug Life. Però ragazzi, aspettate un attimo. Tug Life. No, non lo so scrivere. Vediamo le immagini di Uncharted. Non ci sono immagini, però ci sono suoni che adesso li ascoltiamo. Vediamo Uncharted 3. Zitti tutti. Vediamo. Scusate per il caricamento un po' lento, ma questa qui dovrebbe essere la sigla iniziale oppure finale. C'è pure Uncharted 2, vediamo. Scusate sempre per il caricamento. Allora ragazzi, poi vediamo.
giochino, notifiche, suonerie per le notifiche, perché ragazzi qua si possono scaricare pure le suonerie e metterle per notifiche oppure per suoneria. Vediamo questa. If you're good, maybe I'll show you my other tattoo. Questa qui è in pratica uno Sam Drake, il fratello di Nate Drake, dice, scusate, gli dice una barzelletta. Ah, eccoli qua, vediamo Pikachu. Pikachu! Ah, bello! Pikachu! Aspettate ragazzi che sta qui, la scarico e me la metto per le notifiche, ci sta. Ok, messa. Ora ero curioso di sentire questo messaggio in singolo, che non l'ho mai sentita. Minchia, un messaggio arrivò. Figo. A quanto siamo? A 6 minuti, a 10 minuti ci fermiamo. Andiamo a SpongeBob. Parti. Bello. I love you. Strana però simpatica. John Cena. And his name is John Cena. Sì, non ho che dire, sono tutte belle. E questo cazzo un messaggio. Cazzo, un messaggio. Pi pi pi. Pi pi pi. Che figa. E questa? Sto cazzo. Questa? Questo è su Pokémon. Luigi. Luigi! Il mio nome è Luigi. Mario mi stava chiamando. Mario, sto arrivando. Trollolololo. Figa. Pokémon. Ah, perché i Pokémon si ricoverano in pratica. Non curare, si ricoverano. No, non ti ho capito. Poi Dracula. Ragazzi, che paura. Mi sono cagato sotto, però. Pikachu. Che figo. Boing.
ricordate ragazzi, è una figata pazzesca. Vediamo amore SMS. Tesoro, mi è arrivato un messaggio, me lo leggi? Dai, leggimelo su. Dai, per piacere. Ti do 1.000 euro. Soltanto con 1.000 euro gli faceva leggere il messaggio. Ma sarà Mario? Aspetta. Che figo. Titanic. Ok. Allora ragazzi, quindi noi ci vediamo la prossima volta. Commentate, iscrivetevi, mettete un bel mi piace e a 50 mi piace facciamo un nuovo video su Zedge e faremo pure una serie su delle parodie. Ciao!